siano non lo so. Gli strani ometti blu sono alti su per giù, due mele poco più. Le buchi siamo così, ne siamo tutti blu, puntiamo su per giù, due mele poco più. Vivono via da qui, nell'incantata città, riparata dalla selva, dal deserto, dai monti e dal mar. Son case buffe assai, i funghi di laggiù, nel bosco le vedrai, vicino al fiume blu. Buffiamo noi laggiù, i funghi buffi assai, buffarli tu potrai, vicino al fiume blu. Hanno un ponte che po' attraversano per ricercar nella foresta quel che più gli serve, più gli va. E via dalla città, amici hanno già, e senza esitar li vanno a trovar. Ma hanno anche dei nemici, Gargamella il mago e il suo gatto Birba. Maledetti puffi, vi avrò e vi ridurrò in fune. Ma i puffi hanno già 300 volte più scacciato questi qua, lontan dalla città. Questo scherzo, jockey. Io sono il suo assistente e tu sai bene che lui dice sempre che non vuole. Non è per niente divertente. Vado a raccontare tutto al grande. Ma che cosa combini, Clumsy? Veramente io. No, non importa. Ho troppa fretta di parlare al grande Puffo adesso. Ma per Bacco Brainy non volevo. Possibile che mi va tutto storto? Non ne posso più di questi puffi. Io odio i puffi come Clumsy. Oh, scusami, Grouchy, non volevo. Non è stata colpa mia. Scusami tanto, scusami. Possibile che debba esistere un puffo come me? Nessuno mi vuole bene. Aggiungo un puffo e mezzo di terra bruciata di Siena, tre puffi di foglie di limone appassite. Dovrebbe essere tutto. Vediamo se l'esperimento puffo. Oh! Fantastico! Funziona! Finalmente ho puffato il concime che fa crescere le piante in pochi secondi. Ragazzi, scommetto che se fossi un mago tutti gli altri puffi mi amerebbero. Yup, se fossi come il grande puffo tutti mi stimerebbero. Ah, vediamo un po'. Lui ha mischiato terra bruciata di Siena e foglie di limone appassite. Ora prova a scaldare la pozione. Per puffo, devo aver sbagliato qualche ingrediente. È logico che il grande puffo riesca meglio di me. Sono molti anni che fa il mago. Potrei stare un po' di tempo con lui per imparare. Yuhu, grande puffo, dove sei? Oh, sei qui, non ti avevo visto, scusa. Cosa vuoi, Clumsy? Mi piacerebbe diventare tuo assistente, grande puffo. Io ho una vera predisposizione per la magia. Ehi, aspetta, frena, Clumsy. Io ho già un assistente, è Briny, ed è sufficiente per me. Oh, non importa, grande puffo. Ma io devo assolutamente puffare la magia. Oh, io? Il grande puffo è ancora nel bosco. Questo è il momento di puffare il suo libro di magia. Oh, no, è chiusa. Ma io non mi darò per vinto. Niente mi fermerà dal puffare la magia. Ora non mi resta che cercare il libro ed è fatta. Clumsy! Oh, ciao!
ciao, ciao, grande Puffo, ciao. Che cosa stai puffando qui? Io veramente ho visto che il laboratorio era in disordine e volevo fare un po' di pulizia. Questa sì che è una buona idea, comincia subito. Io odio i corridori. Andiamo a prendere l'acqua allo stagno. Prenderemo anche della melma, ci occorre per gli esperimenti. È troppo pesante per puffarlo fino al villaggio. Aspetta, Birba, entra. Paganello! Aspetta, Birba. Io sento odore di felicità, di una piccola felicità blu. Sento il profumo di un puffo. Meglio puffare una pagina che niente. Che ci fa qui il mio libro di incantesimi? Che ci fa? Non mi sono ingannato, un vile, piccolo, rivoltante puffo è stato qui, Birba, e ha strappato una pagina del ricettario. E quando il malefico puffo mischierà gli ingredienti, avrà una bella sorpresa. Allora, vediamo un po'. Succo d'ortica, puffo di ricino e un uovo vecchio di almeno 6 settimane. Mescolo il tutto e faccio puffare a fuoco lento. Sono curioso di sapere cosa succederà. Un mastro, si puffi chi può! Andiamo via di qui, presto! Aiuto, aiuto! Grande puffo, grande puffo! Clumsy, che è successo? Io ho puffato una formula magica da un libro di incantesimi e questo è il risultato. Quale libro? Quello di Garganella. Garganella? Ti avevo detto di non andare mai al suo castello. Vieni con me, vedrò cosa fare. Ma non hai ancora inventato una formula che riesca a puffare le squame, grande puffo? Proviamo questa. Tra le mie pozioni ce ne sarà pure una adatta. Mi dispiace, Clumsy, ma io non ho il rimedio per farti tornare un puffo. Tu vuoi dire che io rimarrò in questo stato per il resto della mia puffa? No, io cercherò l'antidoto. Ritorno a casa, ti richiamerò. Dai, qui, passa. Posso giocare anch'io? No, io odio i puffi mostri. Ormai nessuno vuole più giocare con me. No, non posso aspettare che il grande puffo trovi un rimedio. Devo farlo io. Dovrò dire a Clumsy che non sono stato capace di trovare una cura per lui. Caro grande puffo, nessuno mi amava prima. E ora che ho le squame e sono verde è ancora peggio. Vado da Garganella a curarmi. Ti voglio bene, Clumsy. Dobbiamo salvare Clumsy. È andato da Garganella. Da Garganella? E perché? Per un antidoto che lo faccia tornare puffo. Io odio Garganella. Noi siamo stati cattivi con Clumsy. Sì, non l'abbiamo fatto giocare con noi. All'attacco! Avanti, fuori! Aiuto! Ah, così qui c'è il mio piccolo e disgustoso ladro di formule. Come sei brutto! Via, via, via! Questo puffo non è per te, è per me. Tutto per lui! Lascia quel puffo, Garganella, o te ne pentirai amaramente. Sì, puffo. Finalmente siete tutti qui insieme nel mio laboratorio. Vi prenderò. Litti di gomma liquida, un puffo di colla e vernice di Parigi. Puffalo, Grouchy! Maledetti, vi prenderò. Vi prenderò tu. Ora. Colpito! Brutti pupacci! Voi non potete! Non riesco a muovermi! Funziona!
Lo scherzo è per Garganella. Io odio Garganella. Oh, per Puffo, grazie Puffi. Ora dobbiamo trovare l'antidoto per Clumsy. Ah, ecco. Gli ingredienti ci sono tutti tranne i tre peli di coda di gatto. Puffy, mi servono dei volontari per puffare tre peli di coda di gatto. La coda di birba. Volontari? Tu vuoi dire noi, vero? Beh, veramente io dovrei... Aspettate, quello che è successo è colpa mia, sarò io ad andare. Ehi, Clumsy, ti pufferemo tutti una mano, allora chi viene con me? Io! Eh? Voi fate questo per me! E allora che servono gli amici? Andate, Puffy, io comincerò a preparare l'antidoto. Birba deve essere qui intorno, è uscita poco fa. C'è soltanto un modo per scoprire dove si è nascosta. Yuhu, Birba! Miau! Piccola Birba! Miau, che c'è? Olè! Bravo, bravo! Bravo! I peli di coda di gatto, grande Puffo. Ah, ben fatto, Clumsy. Oh, facciamo presto, grande Puffo. Il mastice comincia a cedere. Devo riuscire a liberarmi da questa colla. È pronto. È puffato. Devo liberarmi da questo mastice. Dove possono essere quei nauseanti, sporchi, vili, piccoli puffi? Pesco! Birba sei tu! Un cane d'ossa? Non è giusto! Io sono grande e forte e loro piccoli e deboli! Eppure io non vinco mai! Mai! Io ho paura. Stai attento. Oh, scusate, io non volevo. Oh, non fa niente, non importa. Giusto, noi ti vogliamo bene, così come sei. Ah, sul serio? Sì, certo. Un regalo per te. Oh, per me?